io non so ma dico vogliamo provare o continuiamo come sempre? ma se tu sei confortable a giocare come sempre? ma si che mi va bene giocare no no sono come sempre però magari giocando in altro modo forse faccio di più cioè nel senso forse sono delle cose che con le smg non faccio giocando fisso con l'r magari le faccio è one shot è brutto one shot in mille 1 mido non ho preso mido ancora no mido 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 si ti aiuto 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 te l'ho preso anche l'altro ora raga giratevi uno ho preso uno passarelle passarelle preso bravo passarelle ancora cazzo dentro sopra terrazzo piano sta attento non l'ha fatto ci sono io c'era uno qua sono ferito sono ferito non mori il gioco posso aiutarti ho due ho radiato la connessione c'è l'ultimo c'è l'ultimo ho radiato la stessa ma basta l'ho sempre ho cambiato vedi quando lo dici mi fa ribe sono andato male sopra giallo sopra giallo sopra giallo ma non avevamo la healer tutto c'erano due sopra c'erano due sopra c'erano due sopra c'erano due sopra andate a buttare non c'erano due ce ne avevo due ferito ferito nilla ferito un altro di aprile no bravo c'erano un altro c'erano un altro lì c'erano un altro lì troppi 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 sopra io mi sono già stappato fatto sì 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 all'altro driver sì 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 buono ma questi non mi sparono che cazzo controllo perso le cacce uno one shot sabbia aiutatemi no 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 connector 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 è in privata siamo in vantaggio le cacce le cacce le cacce sono lato male sono lato male c'erano me c'erano me mi ha fatto bisogna una mano bisogna una mano ho preso uno ho preso due c'era una sinistra che doveva stare in il un altro mondo hai fatto c'è uno dietro Si sta arrivando, ce l'hai mid, ce l'hai mid, cut mid Cut one shot, cut one shot Uno mid, non lo posso ammazzare con uno mid Ce ne sono due mid, ce ne sono due Si, c'è uno window One shot preso Ancora mid, non so dove è Dove è? Vado io adesso C'è un altro window Non posso aiutarti One shot, grazie Bella Mid, lo faccio io o no, bravi Un da destra Ancora si sta bruciando Un altro, un altro, un altro per fuori aiuto Vado avanti, vado avanti, vado avanti alla prossima Dove è? Dove, non lo vedo L'ho ferito Preso, continuo ad andare dietro Sono dietro Aspetta, aspetta, vedo se viene top 3 Siamo dietro in un altro video Las, las Sono da top 3 Regà, ma che cazzo Sto io, sto io Vai avanti, fai quello di me Ho freddo, ho freddo, ho freddo Due, ho freddo, vi stanno flencando due Uno l'ho preso Ho bisogno di una mano Ma che ne so, vi sto tritando Passerelle, passerelle, passerelle Scusami, scusami Passerelle, passerelle Scusami Passerelle, passerelle Sotto controllo Guarda, connector, connector, connector Passerelle, passerelle, un altro Eh, non posso Connector, one, si spara a caso Bravo Sono io, nil Passerelle, passerelle Passerelle È fatto, lo volevo Sì, è buono Puscia, Gio Perché stai qui così? Perché c'ho il bando Vabbè, vabbè Passerelle, passerelle Ah, ok Eh, però Passerelle, passerelle Passerelle, passerelle Ce l'avete dietro, lascia l'avete dietro Fa un buon setà Mi piace la società Non è lato, non è lato I nemici hanno la postazione C'è un altro due Passerelle, giallo Fatto Non c'è dentro Non c'è dentro Non c'è dentro Fatto, devo uscire Ritorno Scusate Due, due, due Due, due Due, due Due, due Due, due Due, due No, ce l'ho accanto Ce l'ho accanto Non me l'ho Però l'ha preso, tranquillo Toglio, nil Tutti i vetri Tutti i vetri Raga, allora Fate una cosa Tornate indietro nello spawn E andate in vetri Vabbè, ormai niente Ormai no Ormai non più Non c'è dentro Non c'è dentro Non c'è dentro Non c'è dentro In postazio Eeeh Lups Ce l'hai sotto a destra Ok vado io Ok Watch out Credo In postazione contesa Sono due Sono due In postazione conquistata Bravo Raga dove sono Dove sono rinati Dove sono rinati Che non sono Sono troppo lontano Ok ok Vado vittrio Vado vittrio Vi ho fatto rinascere fuori No no Non è giro Ma ci non ho Io sono Io sono Nato male Vedi Sono state vivi Sopra Stare vivi Sopra Stare vivi Stare vivi Sono morto Sono watch out Stare vivi Sopra Siamo vivi Siamo vivi Adesso Pinciate ora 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 Stai tranquillo Ok sto io Sopra Sto io Sopra Easy Arrivo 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 Vai via Filippo Passa alle cale Filippo Ammazzo io dietro Filippo Filippo Ti do anche una mano Però me le devi chiamare Dove sono le Arrivo Aspettate Una le rinascano bene Però ora le rinascano male Una le rinascano male Una le rinascano bene Passerello Sono passerello Sono passerello Sono passerello L'ultimo E' l'ultimo Passerello Una le sopravedere Si butta Amida e va giallo No va cut Andato cut Andato cut Ma sono troppo lontano Ok Aiutami No va in prossima No va in prossima Non usci Sfigato Tranquillo Li sto operendo Li sto sto operendo Riferisco da lontano Allora io sono dentro A posizione C'è qualcuno Sabbia Io sono a destra Io sono a destra C'è una sinistra No lei c'è La sinistra Una a destra Fatta a destra La destra la riammazzo io Merda Non devi venire A fermi la mano Entro io Siamo morti tutti Questo perché Non c'è No sono due Uno top Perito Perito quello giallo Perito Dentro Allora io Allora Arrivo Manu Andiamo Manca uno Scusami Manu Scusami Manu Ce l'è davanti Ce l'è davanti Matteo One shot Sei solo Sei solo Lo so Lo so Bravo Bravo Io sono Io sono Wind Eh ascolta Io ti guardo Leo ti guardo Infatti due Dai Lockato Fati Lockato Non posso farlo Ragazzi Mi dovete dare una mano Vai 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 No regà Porco di Che che Vai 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 Faccio così eh Fatto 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 Un shot per favore Grazie Io sto Sto arrivando Sto arrivando Sto arrivando Altri due Altri tre Tre Che fa Un shot Mid map Ti venga da una mano Ti venga da una mano io Ti venga da una mano io Ultimo l'ultimo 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 Nascere qua Nascere qua Nascere qua Nascere qua ho preso l'ho preso l'ho preso l'ho preso venite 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 scusami ci siamo accavallati di agolo lo sopra di dono sbagliato c'è di postazione contesa la postazione falla si sono due impostazioni ha fatto 52 kill ma che cazzo è sai che cosa faccio sto col ball e tengo premuto il grilletto non smetto mai di sparare un secondo ma è finita stramissima 177 157 è finita strana abbiamo vinto almeno quello